Si sta registrando Piccoli chimici crescono qua davanti La mia mano Che figata, guarda La reazione è esotermica per quello fa il fuoco Porca puttana, esercione di merda Bellissimo Non voglio dire nulla Si chiama elefantus Quindi è dentifrice di elefante Non pensate male Come Gianfi Io non mi riferivo a quello Qualcos'altro è l'elefantus Penso sia finito Si, penso anche io Finito Non posso Non mi riferivo a quello che si chiama elefante